Ma che non sei di Bari tu? Sì, sono di Bari, però abita a Poggiallegro. Ah, e conosci il cecato? Il cecato? Ho capito, non lo conosco. Prego. No, no, grazie, non mi va. Ci ho, ci ho, professore. No, è mio cognato. Non è di Bari. Sì, sì, sono di Bari. E tu sei un collega di Tony? Sì, sì. Ho una mia agenzia. A Bari? A Bari, a Bari. Ma sei di Bari? Sì, sono nato a Bari, ma abita a Poggiallegro. A Poggiallegro? Allora, lo conosci il cecato? Il cecato lo conosci o no? Lo conosco. Tu sei sicuro che quel che ha telefonato era di Bari? Di Bari. Cioè, non è che era uno di questi posti qua vicini, bitoni. Non è che era del Grumman. No, di Bari Bari. Di Bari Bari.